«Sì, o ben, la tua parola intesa», rispose del magnanimo quell'ombra, «l'anima tua è da viltade offesa, la qual molte fiate l'uomo ingombra, sì che d'orrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quand'ombra. Da questo tema a ciò che tu ti solve, dirotti per ch'io venni e quel ch'io intesi, nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucevan gli occhi suoi più che la stella, e cominciommi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella. O anima cortese mantoana, di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana. L'amico mio, e non dell'avventura, nella diserta piaggia è impedito, sì nel cammin che voltè per paura. E temo che non si sia già sì smarrito, ch'io mi sia tardi al soccorso levata, per quel ch'io ho di lui nel cielo udito. Or muovi, e con la tua parola ornata, e con ciò che a mestieri al suo campare l'aiuta, sì ch'io ne sia consolata. Io son Beatrice, che ti faccio andare, vegno del loco ove tornar disio. Amor mi mosse, che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Tacette allora, e poi comincia io. O donna di virtù, sola per cui l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel che minor li cerchi sui. Tanto m'aggrada il tuo comandamento che l'ubbidir, se già fosse, m'è tardi. Più non te vuo caprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua, giuso, in questo centro, dell'ampio loco ove tornar tu ardi. Da che tu vuo saver cotanto adentro, dirotti brevemente. Mi rispose, perché non temo di venir qua entro. Temer si dee di sole quelle cose c'hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. Io son fatta da Dio, sua mercè tale, che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'esto incendio non m'assale. Donna e gentil nel cielo che si compiange, di questo impedimento ov'io ti mando, sì che duro giudicio la suffrange. Questa chiese Lucia in suo dimando e disse, ora bisogno il tuo fedele di te e io a te lo raccomando. Lucia, nimica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dov'io era, che mi sedea con l'antica Rachele. Disse, Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quei che t'amo tanto, cusci per te della volgare schiera. Non odi tu la pietà del suo pianto, non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumana ove il mar non avanto. Al mondo non fur mai persone ratte a far lor pro o a fuggir lor danno, com'io. Dopo cotai parole fatte, venni qua giù del mio beato scanno fidandomi del tuo parlare onesto, con ora te e quei cudito l'hanno. Poscia che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto, e venni a te così come ella volse. Dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andar ti tolse. Dunque, che è? Perché? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire e franchezza non hai? Poscia che t'hai tre donne benedette curan di te nella corte del cielo e il mio parlar tanto ben ti promette.